Qua, su questi partecipanti, c'è da spendere due parole. Due belle ragazze, due voci incredibili, ma la cosa più entusiasmante è che sono in crescita la classifica da ben 2800 settimane. 2800 settimane nel periodo degli cizzi. Ma non per la bellezza e neanche per la voce. Forse per il nome. Facciamo entrare le vergini, Margaret Mercky. E considerato che ci vuole coraggio, ci canteranno coraggio d'amare. Ma vogliono dire una parola, fermi, fermi, vogliono dire una parola. Silvia, preparati perché dopo che abbiamo cantato noi, dai cercati un altro lavoro. bravo, Margaret Mercky, qualcuno è il mio, bravo. Mi hanno detto che devi tenerlo vicino alla bocca. Ciò ci sono 2, 3, 4, 4, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 9, 10, 10. Io se avessi avuto più coraggio d'amare, tu mi sicuro non ti avrei lasciata andando via. Vieni frata dentro di silenzio e cuore, collocando i ricordi d'anima, io se avessi avuto più coraggio d'amare. Io se avessi avuto più coraggio d'amare, tu mi sicuro non ti avessi avuto più coraggio d'amare, tu mi sicuro non ti avessi avuto più coraggio d'amare. Io se avessi avuto più coraggio d'amare, tu mi sicuro non ti avessi avuto più coraggio d'amare. Avessi avuto più coraggio d'amare, tu mi sicuro non ti avessi avuto più coraggio d'amare, tu mi sicuro non ti avessi avuto più coraggio d'amare. Grazie.